no però sì cioè io guardo la io guardo lui che sta tirando verso di là vedi quindi non mi aspetto che la palla vada cioè capire se non è che l'ho coperto va bene sta colpo lui però da tirare la palla è scherzata là cioè quelli suoi rischi sui rischi della vita può essere che un giorno esci t'arrivate casca metodina in testa ma se no non uscimo più a bonga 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 siamo bonga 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 per parlare palla a bonga a queste corga poi su le tempi delir vi è passato il tempo delire un detto francese che vuol dire insomma ormai ormai il tempo è andato insomma questo non è molto buono giocato sinchi pachi sinchi ma basta dove andai io dove andai dubito il primo via via dubito vai bonga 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 ok a bonga samu samu vai bonga vai bunga vai bunga no Vai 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 Bunga bunga Innaggia ma che spalla me metti Oh Bella Si No ma anticipo Non è vero Ma ma anticipo Però attento bravo Vai anticipo Bunga No vabbè però non può lisciare Oh bunga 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 No Mannaggia non c'ho creduta Non c'ho creduta Chiudi la bunga Abuta la bunga Sì Sì Bunga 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 Siamo i bunga I bunga I bunga I bunga Occhio eh I gigi Non so razzista Persino butta fuori i negri del Mac Mi stavano a portaviva Mi stavano a di bravo E ho fatto bene Più a